L'opera dello scultore veneziano Giorgio Bortoli unirà le due città di Venezia e New York, accomunate nella tragedia del coronavirus, ma soprattutto insieme per ripartire più forti e più belle di prima. Volevo brevemente illustrarvi il progetto tra Venezia e New York, dove l'archiscultura di 12 metri, verrà collocata definitivamente in questo sito. In un momento particolare di coronavirus, gli amici americani stanno lavorando per creare questo basamento in cemento dove l'opera verrà collocata definitivamente. È un'opera che molti conoscono perché è stata esposta in vari siti del Veneto. Importante è il significato simbolico che essa esprime. Campanile di San Marco e il Metropolitan Life Tower di New York. Potete vedere qui, vi faccio vedere nella foto, dove è collocata proprio nel centro di New York, tra il ferro da stiro al Madison Square Garden, diciamo, e la Quinta Strada. Ecco, quest'opera finalmente troverà la collocazione definitiva. Bortoli ha legato il suo nome a numerose opere molto importanti. Altre sculture che io ho fatto, importantissime, sono quelle che ho fatto per il Papa in Città del Vaticano, sculture che ho fatto per Ginevra, il Palazzo dell'ONU. E c'è anche un nuovo progetto. È un progetto che partirà prestissimo per le Olimpiadi del 2026 in collaborazione con la Regione del Veneto. Questo è un progetto che finirà a Cortina.